Coroncina alla Divina Misericordia Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Credo in Dio Padre, onnipotente, creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, fatì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi, il terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre onnipotente, di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. O sangue e acqua, che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Litania alla Divina Misericordia Signore e pietà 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 noi misericordia di dio che scaturisci dal seno del padre confidiamo in te misericordia di dio massimo attributo della divinità confidiamo in te misericordia di dio mistero incomprensibile confidiamo in te misericordia di dio sorgente che emani dal mistero della trinità confidiamo in te misericordia di dio che nessuna mente né angelica né umana può scrutare confidiamo in te misericordia di dio da cui proviene ogni vita e felicità confidiamo in te misericordia di dio sublime più dei cieli confidiamo in te misericordia di dio sorgente di stupende meraviglie confidiamo in te misericordia di dio che abbracci tutto l'universo confidiamo in te misericordia di dio che scendi al mondo nella persona del verbo incarnato confidiamo in te misericordia di dio che scorresti dalla ferita aperta del cuore di gesù confidiamo in te misericordia di dio racchiusa nel cuore di gesù per noi e soprattutto per i peccatori confidiamo in te misericordia di dio imperscrutabile nell'istituzione dell'eucarestia confidiamo in te misericordia di dio che fondasti la santa chiesa confidiamo in te misericordia di dio che istituisti il sacramento del battesimo confidiamo in te misericordia di dio che ci giustifichi attraverso gesù cristo confidiamo in te misericordia di dio che per tutta la vita ci accompagni confidiamo in te misericordia di dio che ci abbracci specialmente nell'ora della morte. Confidiamo in te. Misericordia di Dio che ci doni la vita immortale. Confidiamo in te. Misericordia di Dio che ci segui in ogni istante della nostra esistenza. Confidiamo in te. Misericordia di Dio che converti i peccatori induriti. Confidiamo in te. Misericordia di Dio che ci proteggi dal fuoco dell'inferno. Confidiamo in te. Misericordia di Dio meraviglia per gli angeli incomprensibile ai santi. Confidiamo in te. Misericordia di Dio presente in tutti i divini misteri. Confidiamo in te. Misericordia di Dio che ci sollevi da ogni miseria. Confidiamo in te. Misericordia di Dio sorgente d'ogni nostra gioia. Confidiamo in te. Misericordia di Dio che dal nulla ci chiamasti all'esistenza. confidiamo in te. Misericordia di Dio che abbracci tutte le opere nelle tue mani. Confidiamo in te. Misericordia di Dio che coroni tutto ciò che esiste e esisterà. Confidiamo in te. Misericordia di Dio in cui tutti siamo immersi. Confidiamo in te. Misericordia di Dio amabile conforto dei cuori disperati. Confidiamo in te. Misericordia di Dio in cui i cuori riposano e gli spauriti trovano pace. Confidiamo in te. Misericordia di Dio che infondi speranza contro ogni speranza. Confidiamo in te. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Perdonaci o Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Ascoltaci o Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo. Abbi pietà di noi. Preghiamo. Dio eterno la cui misericordia è infinita e in cui il tesoro della compassione è inesauribile. Rivolgi a noi uno sguardo di bontà e moltiplica in noi la tua misericordia affinché nei momenti difficili non ci perdiamo d'animo e non smarriamo la speranza ma con la massima fiducia ci sottomettiamo alla tua santa volontà la quale è amore e misericordia. Amen. Gesù misericordioso. Confido e spero in te. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Amen.